Ciao! Balla Tintra, balla! Comunque, quello che ha detto Silvio non è giusto perché sono 20 anni che lotto contro la politica. Mi dispiace per loro, però non mi piacciono i giornalisti. E amo essere sempre me stessa. Non sono patta. Sono una persona normale, come tutti gli altri. E loro hanno sempre cercato di fruttarmi. E si lascia la mamma! Amo gli stivi e l'ho sempre amato. Lui è biondo e occhi blu e lo conosco da più di 25 anni. È stato mio pattenere a Roma e mio compagno di scuola, di università. E anche di spot pubblicitari e compagno e collega nei film. Ciao a tutti il mondo. Ah! Non è un anno! Va bene, come va! Un balletto, un balletto! Adoro tutti i miei fagli! Un balletto! Non è un balletto! Non è un balletto! Dacci un bacio a Sebastian! No! Lei non ti le ha! Ah ciccio, ah ciccio! C'è un bacio a ciccio! C'è io! Ah ciccio! C'è io! E la mia bimba bella! E fammi una ballata! Che amo e che adoro! Fammi una ballata! Ah! E la bimba bella! È un bacio! E ha un bacio a ciò c'è e avessi lì! Mibrassi! Bimba bella! che lui la ballata la ballata ballante